Buongiorno a tutti, sia gli eroici presenti che coloro che ci seguono da casa. In questa tempestosa mattinata fiorentina che ci ha costretti a riparare, come abbiamo potuto, all'interno del sacrario militare del cimitero di Trespiano, siamo, come di consueto, venuti a offrire il nostro cipresso in memoria di un poeta. Di un grande poeta, Carlo Betocchi, che è stato autorevolmente definito da Silvio Ramat uno dei poeti meno aristocratici mai esistiti. E certamente fu uno dei più lontani dallo stereotipo romantico, ma purtroppo ben vivo, del poeta, dell'artista come una creatura altra, ascetica, che disprezza o ignora il mondo materiale. E le sue meschine occupazioni. Carlo Betocchi è stato giusto il contrario. Sempre, sia da poeta che da prosatore, fu anzitutto un essere umano, un umile e zelante lavoratore, una creatura sofferente. Del suo magistero letterario parlerà qui uno dei maggiori studiosi della poesia italiana del Novecento. A me spetta la banalissima, ma non lieve responsabilità, di farmi uscire di bocca alcuni dei suoi versi. Il che tuttavia non mi sarebbe possibile senza prima aver testimoniato l'antica ammirazione e la sempre nuova gratitudine che mi legano alla sua opera, e che sono anzitutto sentimenti umani, cioè di natura etica, prima e più che estetica. Se non si sposa l'altrui salvezza prima della nostra, prima sempre della nostra, non si fa niente di buono né di utile. Parole di Betocchi. E ogni suo verso trasuda questa cristiana certezza. E chi vi parla prega, laicamente prega, cioè si sforza, di essere un giorno, anche per pochi istanti, all'altezza di queste parole. Eccoli, dolci, bruni di sole, i musicanti di cortile. Con le chitarre, con le viole, fan tutta l'aria risentire. Questo avveniva nel tempo piano, bianco, nel mite calor meridiano. Gemmati errori di colore i giocolieri del cortile. Di questi salti si vive e muore. Chi ci vuol bene sia gentile. Questo avveniva alla luna calante, piena l'estate, la spina fragrante. Semplici, candidi, fuggitivi, sui prati morbidi di brine, danzano, volano, giulivi, bambini in bianche mussoline. Questo avveniva, fiorente aprile, querule, l'acque erano, l'erba sottile. I fior d'oscurità, densi, che odorano dove tu sei, s'aggirano nell'ombra. Un'altra luce sento che m'inonda queste pupille che l'ombra violano. Quale tu sei, non so. Forse t'adorano le cose antiche in me, tutto circonda te in un giardino dove i sensi all'ombra tornano. Ad uno che ti sfiorano. L'esser più soli e l'aggirarsi dove tu non sei più, od in remota stanza dentro al mio petto, quando lento piove l'amor di te che oltre di te s'avanza. Forse sarà per questo il dir d'amore più dolce dell'amore che ci stanca.
da me si stacca il segno del silenzio, l'albagia dei padroni, quel rumore della ricchezza, io estinsi nel silenzio. Fui serva, dalla culla ebbi il mio cuore. Come la luna docile seguì nel corso diurno l'abbaglio del sole e restai l'ombra glauca che vacilla. Servii la vita come chi somiglia alla vita e attesi per amore altre culle e non mie. Silenzio sulla mia vita imposi, altro silenzio, come di paglia nel mietuto campo. E chi va a spigolare ora ricordo, e di solchi nerastri, col terrore dell'insinuarsi dove il padrone vigila, dell'insinuarsi sordo di quel silenzio, pieno di minaccia. Sfumai su dalla terra come l'aria calda di giugno e chi mi scaccia, io che son serva, perde il suo silenzio. Quando su noi la povertà distende la mano scarna e coi dolori inquieti il quotidiano, il piccolo bisogno, se anche mi sento qual t'avessi in sogno, o Dio pregato, sull'alba che splende entra e soccorri ai miei mali segreti. Quella ch'io amo, allora, e il mio figliuolo stan muti in casa, mi seguono con gli occhi. Se sembro lieto ed essi non mi credono, se rido e canto, il canto non ha suono. Se vo per casa, anche i vecchi balocchi presi e lasciati mi lasciano solo. Ma tu che all'alba, o padre del creato, mi hai detto, figlio, avviati al lavoro tu in cui confido, pieno di speranza, con passo cauto, di stanza in istanza, sempre mi segui. E se non altro, a un duolo sciogli più grande il mai che mi ha legato. Piange, mi sento. E in quel sentir più sale l'anima al pianto, mista coi miei errori, che se i miei mali numero, rinumero insieme le mie colpe, e per ognuno d'essi sorge una massale tante che dolgo come tanti cuori. E forse l'albe infantili mie volgono verso quest'alba più grande e severa d'un'altra gioventù non piena d'angeli, umana e sacra ai dolori di tanti che come me sulla terra hanno sera prima che cali il giorno o come vogliono i tuoi decreti, provvidenza vera. Ma anche imparo, giorno per giorno imparo, che non c'è cosa in cui sia necessario più il credere che l'operare, e che tra il fiore del credere che amo e il mio esserne degno, che è il prezzo del mio esistere, c'è di mezzo quello che ho fatto. Il mio consistere in opere e lavoro, e chivi è il tutto, tutto ciò che io posso saper di vero, anche se avvolto nel mistero della cosa fatta
dall'uomo e che dall'uomo prega per il di più che non può fare e i doni per cui fece alti ringrazia. Al sole di settembre, ai freschi primi d'autunno, sull'acquatile sponda scendi fra i giunchi, dove stagna l'onda, e uno spirito lieve erra tra i limi grigiastri e il cielo azzurro, e intemerata scegli la rosa della tua memoria e affidala a quell'ali. E la storia dimentica di te, se la beata guancia dei dì fanciulli ti ritorni sensibile com'era, se una pesca ti sembri come allora, giù da un ramo pendula e calda al sole di quei giorni, e ancor tra il verde vaghi una canestra curva un braccio femmineo in uno strano silenzio. Meno che nulla son io, nella mente che invecchia e vaga incerta, e male afferra le idee che vi divagano fantasticanti, eppure sono ancora creatura. E non è detto che da me, così squallido, così passivo e inerte, non emani, come ora che scrivo, il senso eterno di quell'eterna povertà che ci è propria, a noi che viviamo nel tempo, sulla cui nera lavagna scriviamo col gesso dei giorni parole che sempre biancheggiano per lui che le legge. Pupilla d'aquila, solo compagno sapiente. Quando invecchiamo, fatti più sordi alla rima e da quel mitico batter dei ritmi che amore interno dettava, una cosa sola, un esister confuso coi freschi pimenti degli anni giovanili, allora un ciuffo di pini su un monte, una gran macchia verde ci commuovono col silenzio, e siamo come silenzio che non si perde nel nulla ma entra in noi per farsi conoscere, come vampa di lauro profuma la macchia nell'alido col suo sentore amaro. Sì, la vecchiaia è una sorta, è una nuova stagione, e la morte una stagione più alta od umile di foglia secca per quei tabernacoli della requie del canto che non serve più. Rotonda terra, scena che si ripete in te del saluto serale, consuetudine mia planetaria, con te e i tuoi tramonti, trasalimento di tela in, di tegola in tegola del mio vivere, che se ne va col tuo trapassare, lume diurno, lento, sul tetto davanti casa, e mio formarsi intanto un petto come di colomba, e metter piume amorose per la notte che viene, ravvolgermi unitario con essa, pigolio interiore, perdita dell'umano, divenir mio universale.